Qui trovi tutti i rapporti in arrivo. Basterà incrociarli con i vecchi file e il software calcolerà i delta. Questo è vero progresso. Quindi, sposerò il tenente in gonnella. Ho sempre preferito le bionde. Ai tempi di Susy Donardo. Terzo anno. Fidati di me. Non ti sei perso niente. Ma quella donna è un vero schianto. Uh, lo vedo, fratello. In quanto giovane te, giuro di bombarmela alla prima occasione. Cosa? È il destino. Via. Mi ho fatto a finire a letto con quel cretino. Che poi sarebbe tuo padre. Faccio fatica a crederci. Senti, mio padre non è il Johnny che conosci. È cresciuto. Grazie a te mi piace pensare. Da piccola ammiravo entrambi. Mio padre, sai, tuo nonno, era il mio eroe. Mi chiamava sempre Soldatina. Tu mi chiamavi così. Torniamo al lavoro. Richiesta verifica biometrica. ID verificato. Generale Sonia Blade. Generale Blade? Papà sarebbe fiero. Calmati, vecchio me. Sono una star. Questa è un'operazione militare. Non è un film. Io sono il migliore sulla piazza. Ma tua figlia mi tratta sempre come un ragazzino. Nostra figlia è il tuo capo. Sì più umile se vuoi il suo rispetto. Papà diceva, gli affamati mangiano il pranzo. Gli umili lo servono. Papà era uno stronzo. E Hollywood ci ha resi peggio di lui. Gli umili lo servono. Ultima scena. Sono io la star. Una controfigura. ultima scena. E Ti sei fatto battere da un vecchio. Sì, solo fortuna. Tu te ne sei andata. Come, scusa? Nell'ultima missione. Come l'ho... Cazzo. No, non voglio parlarne. Non ora. Non con te. Dio, Cassie! Mi hai abbandonata! Per salvare la squadra! Erano gli ordini! E chi ti ha dato quegli ordini? Tu! Leggi il rapporto completo! È un codice rosso! Giusto? Seguimi. Così! Erano gli ordini! Seguimi! Giusto! Ehi! Ehi! Grazie a tutti. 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 Hai scelto male. Cassie! Sonia! Respira. Hanno preso ma... Sonia... La troverò. Possiamo scoprire dove sono? Pista B. Ok. Proteggia. La troverò. Perfetto. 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 Grazie a tutti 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 Forza Grazie a tutti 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 Grazie a tutti